Siamo noi, siamo noi, siamo noi, i campioni della terza siamo noi Siamo noi, siamo noi, i campioni della terza siamo noi San Paolo, San Paolo, vaffa il culo Stiamo arrivando, oh sì, stiamo arrivando, stiamo arrivando, oh sì, stiamo arrivando Stiamo arrivando, sei una merda, sei un... Non venire, non venire più, non venire più Non venire più, non venire più Marcello Ferrari, eh oh, Marcello Ferrari, eh oh Portaci, portaci a Europa Oh Ferrari, portaci in Europa Portaci, portaci, portaci in Europa Portaci, portaci, portaci a Roma Oh Ferrari